4, 3, 2, 1, andiamo con 80, sinistra 4 meno lunga, apre, e destra 3 veloce, apre, si larga, sinistra 4 veloce lunga, 50, e allo specchio ritarda sinistra 3 larga, si, per destra 4 lunga, apre, si, in sinistra 4 meno corta, per destra 4 corri, chiude 3 larga, si, e sinistra 3 osa, per destra 3 sporca, veloce, si, e sinistra 5, per destra 4 veloce, e sinistra 6 corri fino alla zebra, diventa 3 veloce larga, in destra 3 veloce osa, sfiora sinistra per destra 4, e sinistra per destra 3, si, in sinistra 3 veloce lunga, apre, si, 80, ritarda tanto, destra 3 apre, si larga, 80, e al cartello stai sinistra, per sinistra 4 meno si apre, 100, alla siepe, sinistra 4 veloce corta, per attenzione, stai a sinistra per destra 1, in sinistra 3 corta scendi, e sinistra 3 veloce corta, per destra 3, esterno, e stai a destra per sinistra 2, apre, 50, sinistra 4 veloce, per attenzione, scicca stretta, entra a destra, meno 2, in destra 3 apre, 50, addosso in sinistra 3, apre, larga, 50, addosso in destra 3, veloce apre, si, sfiora a destra, per anticipo a sinistra 4 corta, si, in destra 4 veloce, alla stradina, sacrifica a destra 4 veloce, 30, in sinistra 3, si, per destra 4 veloce corri, allo spiazzo, ritarda a sinistra 3, veloce, si, e attenzione, stai a sinistra, vivio, 50, sale, e allo specchio, ritarda a sinistra 3, veloce corta, si, 50, destra 4 o meno, apre, lunga, 50, destra a sinistra, per destra 3, veloce corta, si, apre, sinistra 5, corta, e destra 4, per a re, sinistra 3, largo, si, e taglia a destra 3, per sinistra 3, apre, si, sfiora a destra, sinistra, per destra 3, si, in sinistra 3, veloce, osa, 80, destra 4, osa, sudosso, per sinistra 6, scendi, e dopo il cartello, sinistra 3, osa, si, per destra 4, meno, per sinistra 4, veloce, corta, no, per destra 3, in sinistra 3, veloce, corta, si, sfiora a destra, per sinistra 3, veloce, 50, sinistra 4, meno, in destra 3, veloce, apre, si, lunga, 50, destra 6, 50, e sacrifica a sinistra 4, veloce, chiude 3, si, e rail, in destra 3, apre, e sacrifica a sinistra 4, per tornante a destra, 50, sinistra 3, veloce, non tagliare, per destra 3, apre, larga, e non tagliare a sinistra 4, meno, si, e destra 4, corta, si, e non tagliare a sinistra 4, per destra 5, meno, in sinistra 4, corri, chiude 3, si, e rail, torna, in destra 4, corta, 80, e alle piante, ritarda a sinistra 3, veloce, larga, continua a 5, 50, destra 4, veloce, chiude 4, la stradina, e si, ora a sinistra, e destra, il stai largo a sinistra 4, meno, si, 80, e rail, tornante a destra, 0,9, oh, grande cazzo, lui 10,